Al lupo bianco, The White Wolf. Qua dovremmo inserirci sull'altra strada. Dai che sei alla testa di un gruppo, non farti fregare. Dopo 5 euro la foto. Va bene. Ecco, questo è Pecol, il paese della pecola. Una malattia famosissima, diffusa in tutto il mondo. Boh, abbiamo fatto 500 metri. Ah, io non guardo mai. Comunque il decesimo tornante. Il coso? Il perdoi è. Ma non te vai in pensione, lascia stare. Tengo 4 case. Sei abrogata la pensione, sei una vecchia istituzione. Passo per doi, infatti 852 di dislivello. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up. Today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought as I'm... Comunque, devo dire che non mi sentivo tanto sicuro andare in discesa, sai? Hai visto il due con la Brompton? Passo di Campolongo, strudel, miam miam e caffè. Passo di Campolongo, 1875. Aiuto, mi sono perso Carlo in 3 metri. Siamo a Corvara e iniziamo la salita per il passo di Gardena 1137, Alta Valpadia. Passo Gardena. Passo Gardena. 2127. Ah, 27. 2137. Ah, sì, c'ho il bigliettino. Il 1137. No, ma il bigliettino ufficiale è 37. C'è il mondo. Affollato cartello del passo Gardena. Qualcuno che la fa al contrario, pochissimi. Era consigliato il senso antiorario. Passo Sella 2240.
sta benissimo, temperatura super magnifica, caldo ma con un po' di venticello, poi 2002, non è che proprio muori. Adesso magari a scendere metto anche la giacca. 2100 tondi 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 tondi. Non mi fai fare più neanche una. Ma non so. Get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, fuck everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up. Today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be... Il grosso difetto di questi bagni è che questa ringhiera ha un'oscillazione di un paio di millimetri. Oh, l'hanno chiusa. Eccola qua. Questo bisogna ripiazzarlo. Bravissimo. Sala di lettura nel bagno. Really, really big. Well, changing it. Wake up. Today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison they rot. Head full of flaws, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. So I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken. I got visions one day at a time. It's how you operate a cadence. So flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Crocio di ciclopista, in tavolini bellissimi all'ombra. Ah, fine ciclopista. Pista ciclabile dell'Adige, bellissima, una roba nulla da invidiare agli svizzeri, tutto detto, nulla da invidiare agli svizzeri. Sano finisce. È un'altra provincia, mettila. Pista ciclopedonale Valle d'Adige. Noi siamo a Avio Sabbionara. Qua dove c'è questo segno? Ah, di... giusto, è vero, dove c'è il, il segno di, il segno che è tetto della bicicletta. È il bar ristorante, sì. Lungo la pista che noi non abbiamo visto, facendo credo 4 km in più almeno. Sì, però ne valeva la pena. Però mi prendo un gelatone maialesco. Però ne valeva la pena. Fine Trentino! Qui la ciclopista cambia, mi fa passare di là, lì si interrompe e dice Verona Dolce, probabilmente là. Vediamo adesso dove passa.
non che sia brutta, la strada è bella, ma non è più la ciclopista delle biciclette. Voilà, dopo un pezzettino di strada asfaltata in comune con le auto, torno su una ciclopista esclusivamente ciclopedonale, che è uguale a quella del Trentino, con però il vento contrario. In Trentino non era così forte. Pista ciclabile bellissima anche qua. Il fondo è un po' non è pulitissimo come quello del Trentino. L'asfalto però è sempre bello, liscio, quasi raccordato al 100%, ombragé, molto bella. Sarò a 35 km da Verona, sempre a vento contrario, abbastanza fastidioso. C'è gente in bici, ma non più la quantità del Trentino. Trentino era veramente un incrocio continuo. Sì, ti fa fare sto, ti fa salire sui vigneti, il che comporta salite e discese, salite e discese, salite e discese, che è un po' deleterio con queste temperature. Però in compenso è tutto in ombra. Siamo entrati dentro le gorge della Digè. Bellissimo questo passaggio. La valle qua si stringe e taglia questa grossa montagna. Le gambe vanno bene. 31 gradi. Vuoi fare un bagno? Arrivo alla stazione di Verona. Sempre brutto arrivare in città.